Sgorgati stanotte fra il fuoco e il mare, fra il fuoco, ignara bellezza, robusta sensualità, fiore reclinato, peccato d'amore, rotonda Senigallia, questo è un applauso, bellissimo. Ma è la poesia di Sandro Bondi che era su tutti i giornali oggi, la poesia di Sandro Bondi alla Brambilla, quella rossa di Forte Italia.